Foglio di via e divieto di avvicinamento. In pratica non potranno mettere piede a Vigonza per un anno i giovanissimi vandali che domenica notte hanno lanciato sedie danneggiando il bar Movenpick e ferendo due baristi. I due ragazzi di origine ecuadoregna di 19 e 16 anni sono stati rintracciati dai carabinieri e interrogati in caserma poche ore dopo l'episodio di violenza. In preda ai fumi dell'alcol hanno seminato il panico tra gli avventori del locale perché i baristi, vista la presenza di minorenni nel gruppo e il loro stato già alterato, non volevano servire alcolici. Nel video circolato nei social si sentono urla e si vede la rabbia dei ragazzi che non esitano a sfogarsi contro i baristi che si chiudono dentro il locale per evitare di essere colpiti da pugni e sedie. Un'escalation di violenza durata diversi minuti. Alcuni dei ragazzi, infastiditi dalla risposta della barman, hanno iniziato prima a tirar fuori alcuni alcolici che avevano nei propri zaini, mentre uno di loro, da seduto, ha scagliato una bottiglia di liquore contro la vetrata del locale, mandandola in frantumi. Il 19enne aveva già precedenti. Insieme all'amico di 16 anni sono stati denunciati. A questo punto la questura ha attivato le procedure per emettere il foglio di via obbligatorio, provvedimento che impedirà ai due di tornare nel comune di Vigonza per un anno, al fine di non mettere in pericolo la sicurezza e la tranquillità collettiva.